Abbi pietà di me, oh Dio, per la Tua bontà, nella Tua grande misericordia cancella i miei misfatti, lavami da tutte le mie iniquità e purificami dal mio peccato, poiché riconosco le mie colpe, il mio peccato è sempre davanti a me. Ho peccato contro Te, contro Te solo, ho fatto ciò che è male agli occhi Tuoi, perciò sei giusto quando parli e irriprensibile quando giudichi. Ecco, io sono stato generato nell'iniquità, mia madre mi ha concepito nel peccato, ma Tu desideri che la verità risieda nell'intimo, insegnami dunque la sapienza nel segreto del cuore, purificami con il sopo e sarò puro, lavami e sarò più bianco della neve, fammi di nuovo udire canti di gioia e letizia ed esulteranno quelle ossa che hai spezzate, distogli lo sguaro dai miei peccati e cancella tutte le mie colpe, oh Dio, crema un cuore puro e rinnova dentro di me uno spirito ben saldo, non rispingermi dalla Tua presenza e non togliermi il Tuo santo spirito, rendimi la gioia della Tua salvezza e uno spirito volenteroso mi sostenga. insegnerò le Tue vie colpevoli e i peccatori si convertiranno a Te. Liberami dal sangue versato, Dio, Dio della mia salvezza, e la mia lingua celebrerà la Tua giustizia. Signore, apri Tu le mie labbra e la mia bocca proclamerà la Tua lode. Tu, infatti, non desideri sacrifici, altrimenti io gli offrirei. Li gradisci olocausto. Sacrificio gradito a Dio è uno spirito afflitto. Tu, Dio, non disprezzi un cuore abbattuto e umiliato. Fa del bene a Sion nella Tua grazia. Edifica le mura di Gerusalemme. Allora gradirei sacrifici di giustizia, olocausti e vittime arse per intero. Allora si offriranno tori sul Tuo altare.